5, 4, 3, 2, 1, 5, 10, tornate destro per sinistra, per tornante sinistro per tornante destro, 50, sinistra 5, per destra 5, per sinistra 5, subito sinistra 4, subito tornate sinistro, per destra 5, tieni, per destra 4, gira, 150 vai, 150 vai, al ponte stai a destra per sinistra 4, 100 vai, sinistra 4, 50, destra 4, intornate destro per sinistra 4, 50, sinistra 4 lunga, per tornante destro, 20, destra 4, per sinistra 5 lunga, lunga, per destra 5, per sinistra 5, subito tornante sinistro 100 vai destra 4, per sinistra 5, 20 destra 5, spiora 50, a vista, tornante destro subito sinistra 5, per sinistra 5, tieni, per sinistra 5, per destra 4, per sinistra 5, 150 vai, tornante sinistra 5, tornante sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 4, 150 vai, vai vai tornante tornante destro 20, sinistra 5, tieni, 100, destra 5, per sinistra 5, per sinistra e subito tornante sinistro 20, destra 5, per sinistra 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 5 150 vai sinistra 5 sinistra 5 per destra 4 per sinistra 3 50 sinistra 5 tieni per sinistra 4 sinistra 4 50 destra 5 lunga 50 alla chiesa destra 4 per occhio sinistra 3 per destra 5 tieni 50 sinistra 4 per destra 5 lunga destra 5 lunga 20 sinistra 4 200 vai destra 5 per destra 4 30 destra 4 sudosso 50 sinistra lunga per destra 3 per sinistra 5 per sinistra 5 50 destra per sinistra 100 destra 5 lunga lunga per sinistra 5 20 20 sinistra 4 sinistra 4 50 50 destra 5 per sinistra 5 in due tempi per destra 5 100 vai destra 4 per sinistra 4 per sinistra 5 per sinistra 5 lunga lunga per sinistra 5 sinistra 5 per sinistra 5 100 vai tornante destro per destra 5 50 sinistra 4 per destra 5 100 vai destra 4 lunga lunga 30 sinistra 5 100 vai tornante sinistro 50 destra 5 50 destra 4 20 sinistra 5 50 tornante destro da sinistra 5 lunga lunga 20 20 20 23 23 24